Uno spettacolo insolito che è durato poche ore, ma tanto è bastato per regalare magia e stupore. La Befana si potrebbe ben dire che al mare ha portato la neve, un velo bianco che ha ricoperto tutto il litorale veneto e friulano. Jesolo, Caorle, Bibbione, Lignano Sabbiadoro hanno trovato nella calza una dolce ma fredda sorpresa. 3 ore di fiocchi bianchi che hanno ricoperto la sabbia ma non hanno attecchito lungo le strade. Una cartolina da portare con sé come ultimo souvenir per chi ha scelto il mare per le vacanze di inizio anno. Un'immagine che a Jesolo non si vedeva da 9 anni, un aspetto insolito ma più che piacevole. Una parentesi rapida, quasi una meteora, il ritorno del bel tempo, seppur con temperature ancora rigide, ha sciolto la leggera coltre bianca di cui rimane ancora qualche traccia sulla battigia. Le onde del mare accarezzano la neve inghiottendola. Ed anche a Trieste, dove la neve si è accompagnata a forti raffiche di bora, splende di nuovo il sole. La colonnina però non accenna ad alzarsi, con punte di -4 per la minima che giovedì potrebbe addirittura raggiungere -6. Le scuole sono rimaste chiuse e per venerdì si prevede una nuova imbiancata, almeno a quota 500 metri.